E' il posto più figlio del mondo. Tu asai a storia di questa villa. Papà. Siamo siete forti? Forti, sì. Come uno squalo. Cerchi di non crescere troppo altrettamente. Mica per tutti essere uno squalo. Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? Mi manca papà. Papà! Ci sta chiedendo di liberarlo. Vaffanculo a te e un squalo! Un squalo non fa più paura. A fine di essere un squalo. Scalo! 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 Grazie a tutti.